Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questa miniserie in cui cercherò di spiegarvi come iniziare a praticare parkour. Dunque, se sei capitato in questo video per sbaglio, mi presento rapidamente. Mi chiamo Sayu, o meglio mi chiamo Riccardo, il mio soprannome è Sayu. Pratico parkour da circa 12 anni, lo insegno da circa 10 e lo insegno agli insegnanti da circa 5. Molto facile, quindi diciamo che mi piace proprio questa attività e quindi ho pensato di fare questa miniserie di 5 episodi in cui voglio darvi degli strumenti per iniziare a fare parkour in maniera sicura, senza pericoli e senza rischi. Dunque, spiegare che cos'è il parkour in una definizione sola è molto difficile ed è per questo che ho creato una playlist con i miei vlog di parkour dove ci sono i miei allenamenti, dove cerco in qualche modo di trasmettere quello che è la disciplina a 360 gradi con tutti i suoi pro e i suoi contro, con tutti i lati positivi e i lati negativi. Oltre a quello ho creato anche un video dove racconto le 10 cose che di sicuro non sai del parkour, che è in realtà una spiegazione abbastanza approfondita di quella che è la nostra disciplina. Vi invito caldamente ad andare a guardare il video esplicativo delle 10 cose e poi, quando avete tempo e calma, la playlist della prima stagione dei parkour vlog, perché secondo me possono spiegarvi in maniera molto più dettagliata rispetto a un discorso quella che è la nostra attività. Vi consiglio di guardare tutto quel malloppo di video che ho fatto semplicemente perché in questi video salterò certi tipi di argomenti che do per scontati che siano stati capiti e recepiti negli altri video, quindi per quello, se qualcosa non vi torna, stoppate e andate a vedere. Sarà difficilissimo star fermi. Ok, cerchiamo di concentrarci. Allora, la prima cosa che mi viene da dire è che un tutorial di parkour dove vi fanno vedere un movimento è poco funzionale ed è molto difficile che vi sia utile in qualche maniera, perché il parkour non è una serie di movimenti da sbloccare uno dietro l'altro, una serie di mosse che una volta fatta quella allora c'è il livello successivo. Non c'è questa gradualità qui e soprattutto non c'è la necessità di farlo, ok? Per iniziare al meglio questo sport bisogna un attimo uscire dalla concezione in realtà dello sport e pensare con un'altra prospettiva. Quando praticate parkour non dovete pensare a sbloccare dei movimenti, al contrario dovete pensare di sbloccare certi ambienti che prima erano inaccessibili. Cosa significa? Significa che non devo focalizzarmi tanto sulla lista di mosse da imparare, quanto su tutti gli ambienti che ho a disposizione e su come posso interagirci. Quando inizio a praticare parkour mi inizio a incuriosire degli oggetti, dell'architettura che ho attorno, in modo tale da stimolarmi a interagire con l'oggetto o l'ambiente che ho trovato a disposizione. Per fare un esempio, una panchina non è più un posto dove posso solo sedermi, posso fare un sacco di cose. Posso iniziare a pensare di saltarla, posso iniziare a pensare di passarci sotto, di passarci attraverso, di rotolarci sopra con la schiena, di appoggiarmi con la schiena, insomma di fare tutta una serie di cose che non sono il sedersi. E questo è l'atteggiamento migliore per iniziare rispetto a dire ok, voglio fare questo salto fatto così, quest'altro fatto così, quest'altro fatto così, mi serve il muro fatto così, il dislivello fatto così, il muro alto tanto così. No, facendo così vi limitate già all'inizio ed è un grande peccato, perché l'inizio è il momento in cui plasmate il vostro cervello e la vostra percezione dell'ambiente ed è il momento più, come dire, è il momento più importante della vostra pratica, quando iniziate a cambiare la concezione della situazione attorno a voi. Se vi limitate ancora a pensare a movimento 1, 2, 3 da sbloccare, iniziate già questa attività con il piede un po' sbagliato, perché vi ponete già dei limiti. Dovete sbloccare il movimento 1, 2, 3 invece di pensare di interagire con tutto quello che avete senza limiti e senza bisogno di fare le cose solo in un certo modo. Quindi piuttosto che pensare di sbloccare dei movimenti dovete pensare di sbloccare degli ambienti, degli oggetti, delle strutture architettoniche. Questo per due motivi principali. Il primo è che, non essendo competitivo, non c'è una standardizzazione dei movimenti. Questo significa che ognuno di noi può saltare o muoversi nella maniera che ritiene più sicura, che gli piace di più. Ovviamente ci sono delle basi che uniformano tutti, ad esempio il salto di precisione, ad esempio i volteggi, assolutamente sì, ma in base alla vostra conformazione fisica e soprattutto dall'ambiente che avete a disposizione, le cose possono cambiare anche di molto. Quindi affidarsi a un tutorial in cui il movimento lo vedete per quei 10-15 secondi spiegato in quel modo lì, in quella situazione lì, può rendervi la pratica in realtà molto difficile da approcciare, proprio perché non è calzante, non è adatta a come siete voi e a dove siete voi. Capito? È per quello che i tutorial non funzionano. In più vi dà l'idea di poter fare le cose così velocemente. Questa cosa nel parkour non è vera, ma come in tutto in realtà. Voi scrivete su YouTube tutorial come iniziare a fare parkour, no? Non è che il giorno dopo siete già bravi perché avete visto quel video. Bisogna già entrare nell'ordine di idee, che bisogna mettersi d'impegno e informarsi molto bene e cercare di capire bene quello che si va a fare, in modo tale da non perdere tempo nel lungo termine. Quindi se vi...
È pieno di zanzare, aiuto! Come faccio? Devo correre avanti e indietro perché è pieno di zanzare e quindi per allontanarle devo... Vabbè. Quindi stavo dicendo, diffidate da chi vi dice che il salto in questione, la mossa in questione si fa solo in quel modo lì e si fa esattamente così. Perché che sia un coach, che sia un praticante più esperto o che sia un video di parkour, comunque vada, quell'informazione dovete adattarla al vostro livello, a quello che volete fare e a quello che potete fare. Sempre, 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 sempre. Perché ovviamente, per quanto possa ammettere che ci siano una serie di movimenti o comunque un nocciolo duro di movimenti uguali per tutti, l'applicazione di questi stessi movimenti sul vostro corpo e sul vostro carattere, sulla vostra personalità è molto delicata e va fatta con molta cura. Quindi diffidate sempre da chi non vi presta attenzione e non vi dà quell'input in più per poter applicare al meglio quell'informazione nuova per fare quell'ipotetica mossa o movimento. Soprattutto se è un coach, soprattutto se è un video. Da un video è veramente difficile imparare, quindi occhio. Potete prendere ispirazione, magari, ma imparare tramite dei video in internet, secondo me, è la mossa più lenta per imparare velocemente. Capito? È più lento per imparare velocemente. E chi è che ha voglia di perdere tempo? Nessuno. Queste zanzare. Non le zanzare dappertutto. Ma quante siete? Per concludere questo primo video, l'ultima cosa che voglio dire è riguardo alle vostre predisposizioni e alle vostre voglie. Essendo il parkour un'attività libera, una pratica che può essere presa da ogni angolazione se si vuole, non c'è una necessità specifica di iniziare con certi tipi di movimenti piuttosto che altri movimenti. Sta a voi. Chiaro è che se avete voglia di fare movimenti già complessi e non riuscite magari neanche a stare un secondo sopra una sbarra in equilibrio, forse bisogna un attimo ricalibrare quelle che sono le priorità e cercare di capire che bisogna costruire prima un corpo capace, abile e forte per potersi permettere movimenti difficili, ovviamente. Però questo non significa che voi dovete per forza impararli tutti, dovete per forza impararli in un certo ordine o dovete per forza impararli in un modo solo. E con questo vi saluto. E detto questo concludo il primo episodio di come iniziare a praticare parkour in 5 semplici episodi. Grazie di essere stati con me ragazzi, grazie del vostro tempo. Ora io mi levo dalle scatole perché queste zanzare sono troppe e ci si vede sabato prossimo con il prossimo episodio.